Dalle fatiche insomma che ci riserva ogni giorno la vita, le piccole cose, le grandi cose. In questo senso sono tranquillo. Come potrò mai trovare un senso in questo paradosso? Sono nata infreddolita, piangendo e sanguinando, capendo che il dolore è immane, per poi abbandonarmi, estasiata fra le braccia di una madre. Oh, vita schizofrenica che non dà certezze, dove potrò mai dormire tranquilla? Amico tradito, amor, lontano, assurdo equilibrio fra bene e male. Non ho certezza di sogni sereni, ma sì una forte corazza. Il vostro amore, l'unico e condizionato amore, famiglia. Ricordo anche che è presente una mostra con l'angolino, appunto con quella foto, anche con quel disegno molto bello, forte, che rappresenta un poco tutti quanti noi quando abbiamo dei momenti, diciamo, no, dei momenti di depressione. L'araba finisce, risorgeva dalle sue ceneri. E continuiamo la serata, grazie a Elisa, grazie a Bruno, grazie a tutti voi. Anche lui, prego. Vorrei approfittare di questo ambiente artistico e di poeti per avanzare una proposta. È una notizia di stamattina, apparsa sulla stampa italiana, di un poeta dell'Arabia Saudita, Fayyad, il quale ha scritto delle poesie dalle quali emerge il suo scetticismo sull'esistenza di Dio. Questi pensieri gli hanno comportato la condanna a morte con 800 frustate, questo in Arabia Saudita. Va detto tra parentesi che l'ONU ha incaricato l'ambasciatore dell'Arabia Saudita di interessarsi dei diritti umani, quindi pensate un po' quale fregatura e quale paradosso, quale veramente presa in giro. Ma io direi che dovrebbe uscire forse da questo nostro ambiente, che stasera è in dimensioni ridotte, ma che potrebbe essere esteso un po' a tutta l'isola, potrebbe uscire un appello a salvare questo poeta, che è uno di noi. Facciamo una petizione, una petizione. O con change.org oppure, oppure con... change.org, questa cosa si può fare benissimo. Hai letto questa cosa? Io non l'avevo sentita. È di stamattina questa. Ma su quale quotidiano? Io l'ho letto su manifesto. Sul mattino non c'è dei poi. Poi c'è un altro nome. Di Bruno Mancini, eppure tu mi chiederai di illuderti. Eppure tu mi chiederai di illuderti tra i petali gialli di quei cespugli, sbocciati ieri nel bosco delle nebbie dense, un dì rifugio per i tuoi fantasmi. Eppure tu mi sceglierai, Caronte, di quel naviglio a punta gialla, traghetto di incoerenze, fermo da ieri sul turbine torrente delle tue antiche trepidazioni. Eppure tu ti mostrerai distesa sul tuo divano verde accanto al fuoco smorzato ieri per vivere la sfida alle donnine nude sensuali sul canale 900. Eppure tu mi spingerai a rompere la porta dalla cornice verde a guardia del tuo letto dipinta ieri per le tue nuove notti di baldoria. Ingresso a inviti. Oppure
tu mi incanterai col tuo dilemma a penna verde, qui tutto o niente. Scarabocchiato ieri, sul fronte dello scrigno, dov'è mistero la tua complicità? Il tuo destino è detto, il mio destino è udirlo. Sono quella cornice vuota. Sono quella cornice vuota, quel vuoto incoronato. Sotto un vento d'incanto sono un curvo pastore di luci. Sono quel tronco cavo che vidi un mattino, in sofferenza d'arsura, nero di insetti. Ma in lui bucava, estrema reliquia, la povertà silente del vento. Di Bruno Mancini, e sento bestemmiare il cielo. E sento bestemmiare il cielo, e sento l'aria pungermi la carne, e sento quel malvagio gallo, in vicinanza di morte di Cristo, ricordarmi il tradimento. E suona ancora la mia campana, e sono ancora sulla mia pelle vive le sinfonie di quei silenzi d'alba. Ma ora mi riporta il primo sole la sola angoscia di sentirmi osso. Che giunga da lontano. Ancora mi chiama la voce notturna vagante tra le mie chiese infrante. Stanotte ti ho sognato. Un palpito, un accesso, un rombo d'amazzone già mai delusa. Non basta un sortilegio a carpire dalle parole astratte i movimenti, i suoni, i turbamenti, gli sguardi, gli impeti, gli odori, la scena illuminata dal sole o dalla luna. Non basta un incantesimo per darmi accesso all'altro labirinto del cuore di una donna. A questo pensa il sogno. Stamani ti ho sognato, le coccole nel mare profondo che poi risucchia il pescatore appassionato. Stamani ti ho sognato, le coccole nel mare placido, simile a bimbo che venga da lontano.